La ragione umana non potrà mai spogliarsi di questo scetticismo, perché contiene il vero. E in cosa consiste il vero? Consiste nel dubbio. Vivere a caso. Non chiedo altro, mi fondo. Giacomo! Volete che passi i suoi giorni nella sterile occupazione di commentare gli autori antichi? Certo che siete assai pessimista. Ma che parole vuote? Pessimismo, ottimismo. Io odio, odio questa prudenza che rende impossibile. Ogni grande azione, padre! Io non ho bisogno di stima, o di gloria, o di altre cose simili. Io ho bisogno di amore, di entusiasmo, di fuoco, di vita. Siete fortunato ad avere l'amicizia di Leopardi. Amava ad occhi chiusi, senza vedere chi fosse l'amato. Non c'è favola più bella che amore, Epsic.